Ciao ragazzi, benvenuti nella bellissima Piazza delle Erbe a Verona, una delle piazze più antiche della città e anche una delle più amate al mondo, pensate. E questo grazie alle sue bellezze. Madonna Verona in primis, il simbolo per eccellenza della piazza, ma poi la Torre dei Lamberti, sotto la quale si stagliano le coloratissime case mazzanti che stanno per tornare al loro splendore originale. E poi la Domus Mercatorum, insomma un concentrato di meraviglie che hanno reso celebre Verona e questa piazza in particolare in tutto il mondo. Ma questa non è l'unica bellezza, è quella più evidente, quella più di impatto immediato, ma ce n'è un'altra che richiama una storia antica, perché quella che vedete adesso, la Piazza Erbe di adesso, è quella che è stata ereditata dal periodo alto medievale, ma prima ancora, e vuol dire epoca romana, questa piazza era il Foro Romano, il luogo dove si decidevano le sorti della città e si può ancora ammirare, non tutto, ma una parte interessante, sì, seguitemi. Sto scendendo 7 metri sotto il manto stradale e quello che vedete qui sulla mia sinistra è un pezzo di basamento, il basamento di un perimetro di un antico tempio pagano. Qui siamo tornati indietro di 20 secoli, siamo all'anno zero, in piena epoca romana. E questo era praticamente un luogo di culto imperiale. Pensate alla fatica che deve essere stata necessaria per realizzare quest'opera. Pensate, qui adesso in queste cantine sono state portate alla luce circa una trentina di metri, ma il perimetro, o meglio un lato del perimetro, misurava più di 100 metri. Siamo ancora nel cuore dell'antica città di Verona e se ci spostiamo, sempre qui all'interno del sottocantina dei 12 Apostoli, arriviamo da questa parte. E vedete queste pietre? Queste sono le pietre dell'attività politica di Verona di 2000 anni fa. Perché? Queste sono le pietre della Curia e la Curia era il luogo in cui si prendevano le decisioni sulla vita amministrativa e anche politica della città. Era il luogo in cui gli amministratori incontravano i cittadini, ascoltavano le loro istanze e prendevano le decisioni opportune per il buon governo della città. Qui dentro si respirano 2000 anni di storia, ma non è tutto. Il tempio pagano e la curia erano divisi da una strada. Questa, esattamente questa che sto calpestando. Guardate un po'. E pensate che a Verona questo è l'unico reperto romano che si può calpestare. Una strada che divideva queste due istituzioni del mondo politico ed amministrativo della città. Ma nel sottostrada c'è una chicca ancora più interessante, perché vedete laggiù, quella è una canaletta dell'acqua. Guardate che profondità ci troviamo. E questa è una delle cose più interessanti e preziose che sono state riportate alla luce durante gli scavi di sistemazione, che poi sono diventati scavi di recupero, circa una trentina di anni fa. Voglio farvi vedere una cosa. Vedete questo avvallamento, questo scavo? Non è naturale. Questo è il segno lasciato dai carri, da tutti i carri che sono passati qui per secoli. Così hanno fatto questo avvallamento lungo il Cardo Sinistrato Ultrato, questo era il nome della strada. E sapete qual è il bello? Riuscire a alzarsi adesso. Eccoci, sono tornato su per fare però un salto in avanti di 12 secoli, 1200. Questa è la strada romana, quello è il perimetro della curia e in mezzo c'è una torre, il basamento di una torre meglio, costruita per l'appunto in epoca medievale. Guardate un po' i materiali, questi sono i sassi recuperati dall'Adige. Queste pietre angolari invece, vedete, queste pietre imponenti, importanti, molto pesanti, sono pietre di recupero. Sapete da dove arrivavano? Arrivavano dall'Arena, l'Arena di Verona, che nel 1117 ha subito un crollo molto importante dell'ala esterna, quella che adesso vediamo soltanto per una parte. In realtà all'epoca era tutta avvolta. L'anfiteatro aveva anche quell'anello lì. E queste pietre, su autorizzazione sempre del governo, sono state recuperate dai cittadini. Tanti le hanno usate per costruire le case,
Questa famiglia, la famiglia delle carceri, così si chiamava, l'ha usata per fare le fondamenta di questa torre, che poi, come vedete, è crollata. Capite perché vi ho detto che quella che si vede in superficie non è l'unica bellezza? E immaginate quello che state vedendo qui, sotto le cantine del ristorante 12 Apostoli, esteso per centinaia e centinaia di metri quadrati, perché Verona ha un sottosuolo ricchissimo di questi reperti che raccontano la storia antica della nostra città. Pensate all'emozione di vedere, di scoprire un tesoro come questo. Ma per farvi capire meglio com'era questa zona di Verona 20 secoli fa, Antonio Gioco adesso ci fa vedere un plastico che riflette esattamente ciò che ho appena detto, vero? Che plastico è questo? Questo è una rappresentazione dell'epoca romana, siamo in epoca di Cristo. Questo, alla mia destra, è un edificio di culto imperiale, siamo in epoca augustea, un edificio che ha enormi dimensioni, come vi è stato già detto, però è di una raffinatezza straordinaria e diciamo che al 95% è scientifico. Mentre se attraversiamo questo cardo primo sinistrato ultrato, ci troviamo a ridosso della curia romana, questo palazzo pubblico, politico, amministrativo, che sfocia poi verso il foro romano, che è l'attuale Piazza delle Erbe. Questo era il palazzo deputato alla funzione pubblica, politica, amministrativa. Per l'esattezza, questo, in particolare, questo è il comizio romano. Vedete che c'è una specie di panca su cui sedevano i legislatori, però questi legislatori facevano il loro lavoro all'aperto, per cui aperti alla città, aperti al pubblico che poteva interagire e poteva anche chiedere qualche cosa. Poi chiaramente i legislatori decretavano ciò che era meglio per il popolo. Ecco, questa, Stefano, è la parte medievale che si incastra nella parte romana e è la casa torre di cui tu parlavi prima. Per cui immaginate che questa casa torre nel 1200 entra in questa zona qui, quando naturalmente l'epoca romana è già sparita. È già quindi non c'era più la strada. Assolutamente più, la strada non era più strada già da centinaia e centinaia d'anni, per cui il popolo medievale, il costruttore medievale trova questa parte liscia e perfetta per appoggiarsi sopra una cosa imponente, costruiscono questa casa torre che poteva essere alta anche una 20-25 metri, insomma. Antonio, tu c'eri quando avete fatto gli scavi di sistemazione e di recupero, vero? Assolutamente. Che emozione si prova a veder riaffiorare questi reperti? È stata una sensazione che abbiamo vissuto in maniera incosciente, non sapevamo bene che cosa stavamo facendo. È stato un qualche cosa fatto naturalmente in collaborazione con la sovrintendenza. Il fatto che non abbiamo, per esempio, fotografie che testimoniano questi scavi è emblematico sul fatto che non sapevamo bene quello che stava accadendo, perché noi abbiamo scoperto un primo pezzettino che sarà grande forse 1 metro e mezzo, e non pensavamo mai di trovare cose del genere. E guardate, avete visto quello che è successo, è stata una scoperta dietro. Ogni giorno c'era qualche cosa di entusiasmante di nuovo. E adesso voglio farvi vedere com'è cambiata la città nelle varie epoche. Questa era la Verona romana e noi siamo proprio qui, in mezzo a questa strada. Questa era la Curia, questo era il Foro Romano, l'attuale Piazza delle Erbe, e noi siamo qui, in mezzo a questa strada. Questo è il Campidoglio. Questa cantina invece riproduce la Verona scaligera. Guardate come cambia. Se questa era la Verona romana, guardate, la prima cosa che balza all'occhio è l'allargamento della cinta muraria, un rafforzamento importante voluto anche dai signori dalla Scala a difesa della città, e cominciano ad apparire le chiese soprattutto lungo il fiume. E questa invece è la Verona in epoca veneziana. Qui la polvere da sparo aveva già cominciato da tempo a fare la sua apparizione distruttiva,
ed era necessario pertanto rafforzare la difesa della città e i bastioni nascono proprio in questo periodo. Chi le ha realizzate queste cartine, Antonio? Allora, è una storia molto bella questa. Ancora il papà conosceva questo grande personaggio, disegnatore che si chiamava Gianni Ainardi, il quale lavorava all'Aftasia, per cui faceva le planimetrie e le ricostruzioni delle città murate. Per cui sono entrato in confidenza, ha visto nascere questa storia romana qui e mi ha dato volentieri delle indicazioni per poter poi fare quel plastico che vi ho raccontato prima, e quel plastico sono riuscito a dedicarlo a Gianni Ainardi. Poco dopo Gianni Ainardi ci ha lasciato. Quando abbiamo fatto la presentazione del plastico, noi abbiamo fatto una sorta di festa, una sorta di celebrazione, no? Perché volevo mettere in risalto proprio la figura di una persona ormai anziana che non era stata mai sufficientemente valorizzata, come spesso accade a Verona. Ebbene, la sovrintendente, la dottoressa Manasse Cavalieri, mi ha sdoganato anche quell'opera lì, insomma, ecco, per cui diciamo che una buona parte scientifica è stata rispettata. Cos'è stata questa cantina per te, Antonio? Io ci sono nato qui, però la cantina era una stanza non accessibile, nel senso i bambini non potevano venire giù in cantina. Io ogni tanto venivo, perché ero curioso, venivo a vedere, però arrivavo fino a metà. Fate conto che questa cantina era buia, c'era una lampadina fioca, c'erano le botti, c'era qualche cosa attaccato via. Ogni tanto mi veniva in mezzo al viso una ragnatela, perché in una cantina che si rispetti devono esserci le ragnatele. Però c'era questo senso di inviolabile, no? Sono cresciuto, sono riuscito ad avere il coraggio di frequentarla. Abbiamo avuto il coraggio di metterla un po' in ordine, abbiamo avuto il coraggio di pulire il soffitto, di trovare un soffitto straordinario del 1400 e abbiamo avuto il coraggio e l'incoscienza di fare queste scale che avete visto. Adesso non ti fa più paura questa cantina? No, anzi, mi mette a posto con me stesso, diciamo, perché quando ho qualche decisione particolare da prendere, io mi apparto, vengo giù in cantina, vado negli scavi romani, mi siedo sul gradino che ha 2000 anni e spero che le pietre, che hanno tanta esperienza più di me, mi suggeriscano qualche cosa. Sbaglierò sempre, ma perlomeno ci provo.